Christmas, Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you. Quante volte vi siete fatto raccontare un derby Barilecce dal nonno? Quante volte invece da vostro padre? E tu? Quante volte lo hai visto dal vivo o sentito in radio? Ti ha fatto esultare, divertire, emozionare, oppure arrabbiare, piangere o disperare. E nonostante tutto ciò ne hai sempre bisogno di uno nuovo, perché ogni volta è diverso, immenso, come la prima volta. È il derby delle Puglie. È Barilecce! Angelo, da ora in verticale per Munari, vuole lo scambio Angelo, Munari lo serve sulla destra, pronto al cross Angelo, in mezzo c'è soltanto Abruscato, parte ora il cross per Abruscato, anticipato, la palla poi verso Ariatti che riesce a prendere palla, poi di nuovo in mezzo per Abruscato, rete! Elvis Abruscato porta in vantaggio il Lecce, 1-0 Lecce, Elvis Abruscato porta in vantaggio i giallorossi. Gonda che ha sistemato con cura il pallone, Farina ha dato la distanza giusta alla barriera, quattro saltatori del Bari dentro l'area di rigore, fischia Farina, è pronto Gonda alla battuta, parte Gonda, la palla tagliata, la palla attraversa, viene toccata da Stellini, poi riparte subito il Lecce. In pratica il Bari ora è fermo, non sta pensando il giallo rosso, che con calma si scambiano fra di loro il pallone, tanto che diamo bene, ora la dà a Benussi, inizia a pressare Santorumbo, Benussi cerca il lungo lancio verso Abruscato, la palla finisce verso Diribocchi, posizione regolare, scarica il sinistro, super! Diribocchi 2-0, esplode la curva dei tifosi giallorossi! Si scambia con Zacchetta che entra dentro l'area di rigore, c'è il destro, rete! Abruscato fa il gol del 3-0. Sulla sinistra di Ribocchi cerca di andarsene in fila, affrontato da Esposito, serve Tulli che riesce a tenere palla dentro l'area di rigore, Tulli scarica il sinistro e questa volta sì, e questa volta sì, sono 4. Del Bari su di lui, Ariatti mantiene palla e fischia Farina, e fischia Farina ed è finita, festeggiate un buon Natale amici e mettetevi sotto l'albero, questo derby favoloso e indimenticabile, chiamate i vostri amici baresi e sfotteteli perché il Lecce non lo ha vinto ma lo ha stravinto questo derby, lo ha stravinto.